Era papà. E ti pareva che non si ma dove vai? Ma la sai guidare la bicicletta almeno? Beh? Diciamo. Video. Ma non è a sorpresa. Sì, a sorpresa perché non è lì. Vabbè, è a sorpresa. Ma dove stanno? E ora? Dagli subito la bici a Robby. No. O devi andare qualche altra volta nella ghiaia? Allora, C'è una specie di pipa e andate dentro le terre. No, non te lo gioco perché tu non giochi con me. Hai ripreso tutto? come non gioco con te? Prima sono stato tutto quel tempo. E dopo, no? La casa sciaccata. Fabio, andiamo a fare un po' di drift. Ui, come faccio di Tu aspetti giù, Fabio, fai il video. Matteo, Matteo, Babbeo, Matteo. Voilà. Lorenzo, vieni un attimo qua. Chi? Lori, vieni un attimo qua. Adesso faremo un po' di drifting con la bicicletta. Vabbè. A pilotare questa bicicletta ci sarà Luca. Speriamo che si salverà. Ah, c'avevi il dito. Sta registrando? Ecco. Adesso vedremo una grande driftata da parte di Luca. Che si sfracella. Adesso noi assisteremo alla grande driftata da parte di Luca. Ma mi fa male, vero questo qua? Vai! Sperando che arrivi. È già morto. Sperando che arrivi. Eccolo. Ed eccolo che sta quasi scendendo. Eccolo. Ed eccolo che si prepara alla driftata. E che serve?